Oh vai, personaggi con il mal di schiena, ti apposto Matti? Sì sì, mi fa male la schiena, sto a piedi vai, sto ai banconi, sai che tu mi fai una cosa? Tu mi fai una birra, dammi una birra vai, oi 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 oi, sono tutto rimbarcato, mi fa male il gruppone Fammi la foto, cheesy Allora ragazzi, ti apposto, vedi eh, vada qua su, che forma eh stasera Sono stroncato in mezzo, vada, ma lei mi ha appestato, ho detto voglio passare mezz'ora ai barri A pigliare, ma fa una becola, tanto per vedere che fa due cancche, sì, questo mezz'ora ai barri, questo gli è dalle due che gli è costiare il bancone appoggiato Oh vai, bello l'ultima e buon di fodero No, stasera sono un full, ma dai, sono un full, ma stasera, stasera, eh, guarda, mi leggo un peggio a nessuno C'è la tua ragazza fuori, è il telefono, si sta aspettando Ora te lo faccio vedere, aspetto alla fine del video, c'è la sua ragazza fuori Io fossi in te per finire la serata in bellezza, un bello invisibile A finire, a chiudere, sai A chiudere la portiera della macchina, venga la mia, neanche ti portano via Allora, vai, vai, cato c'ho il muro, mi puntello Vedi, sono puntellato, buone anche le scarpe, eh, anti-adventi, anti-struccionamento Vai, lo sapevo, prendiamolo di peso, portiamolo fuori, c'è la sua ragazza di telefono, lo sta cercando Forza, mi raccomando, segna tanto domani e ritorna Allora, io sto arrivando, si E tira un po' di vento, tira vento, c'è vento, c'è la sbora, la bora Con questo vento di accio, guarda, in viso la sbora, è pericolosa Allora, vai, arrivo, bocca la gamberona, l'incopercio Sì, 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 anche la c'ha un mal di schiena, eh Riva la dura, ragazzi Aspetta, arrivo, sì, costi, non c'è solo la borsa, eh, segna domani La caccia È mezz'ora che è lì, attraversare la strada È sparita anche le strisce, che sa come mai No, ce n'è una ancora, guarda, l'ha lasciata Allora, vai, forza Tu sei tutta rimbarcata, anduta a via Io vorrei sapere al telefono, con chi è a parlare di che in questo stato Cosa sta dicendo il telefono Ho questo, che roba, aspetta un po' Aspetta, eh Chi è? Carcopain, no, non ho capito bene Vabbè, comunque, buona